Mi farà brividire l'esplosione di follia degli uni e degli altri, implacabili nelle ansie di conquista, riconquista o castigo. Selvaggi gli uni, selvaggi gli altri. Si chiamino attacchi o risposte, bombardamenti a sorpresa o radiazione dalle lunghe zanne. Parlo degli squilibrati da ambo i lati di coloro che hanno esposto gli indifesi. La riprovazione eterna, questo, meritano gli uni e gli altri. Ninguna bomba habla mi idioma. Mi estremece la explosione della locura di unsi e altri, implacabili nelle affanno di conquista, riconquista o castigo. Salvaggi gli uni, salvaggi gli altri. Chiamenze attacchi o risposte, bombardeos a traicione o radiazioni di larghi colmilli. Hablo di tutti gli disquiciati da ambo i lati, di quelli che hanno exposto gli indifensi. La riprovazione eterna se merece, uno e gli altri. Grazie a tutti.